Incredibile, cari amici telespettatori. Quella bambina non sta dormendo sulla zebra. È stata investita da un giovane energumeno, tipo Hulk, che spalanca la sua Ferrari e scoperchia l'inferno sul muso della vecchia dal clacson facile, che terrorizzata si barica nella 500. E mentre l'energumeno le strattona l'auto e l'intima di aprire abbaiando cerbottane di insulti tipo esci brutta bip, vecchiarda del bip, te lo infilo su per il bip quel clacson e poi te lo suona a forza di bip finché non te lo faccio uscire dagli occhi e così muore una volta per tutte. La vecchia dal dietro del finestrino, alzato come uno scudo elettrico, gli fa il verso, affilando la linguaccia, e gli sputa come in faccia, lasciando che la saliva coli sul vetro, lasciando che la bambina riversa sul fianco coli lungo la schiena della zebra. Il tuo pianto è sterile, qua giù si può solo scendere più giù. A un ometto smilzo, che per quanto è rachitico, certo non scommetteresti un soldo di cacio su ciò che sta per fare, gli scattano i 5 minuti. Poggia la scarpa Clark sull'asfalto, estrae dal bagagliaio il Creek e lo pianta prima sul cranio dell'energumeno, poi frantuma la faccia della vecchia, ricacciandole in bocca con tanto di denti la linguaccia acuminata. Dalla fiesta bloccata lì di fianco, 5 neomaggiorenni, esaltati dal doppio colpo dello smilzo, si caricano a musica di palla dance ed esplodono fuori dall'auto in balli forsennati. Tanto che le due ragazze, nonostante siano obese, una volta guadagnata la cappotta, simulano giochi di sesso. Amplessi, suggellando la loro beatitudine con un bacio saffico, tipo Britney Spears e Madonna. Oh yeah. Il tuo cuore è gravido di aghi, hai venduto l'anima ai cani. Pronto? Come stai? Male? Ah, a proposito di male, non puoi immaginare che cosa mi è appena successo. Hanno investito una bambina sui passaggi pedonali e il tipo che l'ha investita, beh, non ci crederai? Sfortunatamente, per la più obesa delle due, anche sua madre è imbottigliata qualche auto più in là e si catapulta inviperita sulla cappotta della Fiesta, scaraventando giù dall'auto quella troia della sua amica e ordinando alla figlia di ordinarsi e ricomporsi all'istante, ottenendo per tutta risposta un laconico: fanculo. Inizia un parapiglia da wrestling tra madre e figlia sulla cappotta della Fiesta, tra madre e figlia che si accapigliano e si scacciano, si accapigliano e si scacciano, si scacciano, si scucciano inghiottite dal fango della gentaglia che, attratta da quei numeri, improvvisa un circo di scimmie pronte ad applaudire e a scommettere su una delle due gallinelle da combattimento. Combattimento di galline a cui la bambina, che ha battuto la testa contro gli zoccoli della zebra, non può assistere, perdendosi la scena di quando la cappotta prima si incrina, poi crolla, fortunatamente senza interrompere la lotta di famiglia, dicono i boom maker alla loro gentaglia. Come nel
bamboo. In fondo a Viale Cesare Battisti, la giostra di luci dell'ambulanza, fra veicoli e facce blu intermittenti, incontra un'incomprensibile forma di ostruzionismo da parte degli automobilisti con la coda. Così l'autista del pronto soccorso, non potendo raggiungere la bambina azzebrata, decide di aprirsi con la forza un varco, tamponando alcune auto, con l'unico risultato che medico e infermieri devono intervenire sugli automobilisti contusi e quindi rimandare a più tardi il soccorso alla zebra. Invece non rimandano a più tardi il colpo i due familiari di un ferito soccorso, i quali, notando l'ambulanza incustodita, si infilano dal portellone posteriore, trafugando il presidio d'assistenza, e piazzarlo in nero ad un ente ospedaliero, magari lo stesso dell'ambulanza che stanno razziando, di teloportaferiti, barella automatica, ma ti sposti brutto bip, cinghia di sicurezza, asse spinale, ferma capo, cinghi per asse, bip, collari cervicali, ferma capo, bendo stack, canoli di Gwedel, pallone ampio, siringhe, ma ti sposti brutto bip, cinghia di sicurezza, asse spinale, guanti sterili e non sterili, padella, pappagallo, brutto figlio di bip, sfigmomanometro, fonendoscopio. Insaccata la rifurtiva, i due ceffi si fingono infermiere e paziente sulla carrozzina cardiologia, trucco che dura pochi metri, perché subito vengono scoperti e accerchiati. Subito si formano due fazioni contrapposte fra quelli pro e quelli contro il linciaggio. Subito le due fazioni e il diverbio favorisce la fuga dei due ladri. Ma non subito, anzi si risolve il diverbio, che anzi si incrementa in tono, e anzi il reclutamento di soldati lungo tutto il codazzo di auto che si perde all'orizzonte procede, fino a che le due schiere arrivano alle mani, ai tafferugli, a scagliare tutta la loro violenza contro l'altro, benedetti da un tramonto di velature e tinte pastello che paiono provenire da un mondo altro, incantevole, mondo di cui nessun umano abominevole stasera si accorge, eccetto la bambina col fianco pennellato di rosso, la bambina della zebra col fianco d'asfalto sfumato nel rosso. Sfinisce poveri diavoli nelle sabbie mobili, liberi in schiavitù, liberi di ridursi in schiavitù, in controluce, milizie di celerini neri avanzano, pestando gli anfibi neri avanzano con le visiere dei caschi azzurri U-boat abbassate, gli scudi trasparenti alzati, lo sfollagente con i guanti rinforzati, il corpetto antiproiettili, più una maschera antigas, una lancia lacrimogeni GL4090 sempre a portata di mano, lacrime e ore sempre a portata di mano, tra jeep e gazzelle e milizie di celerini che avanzano alla carica di una sommossa, della sommossa di scimmie. Mentre la bambina a terra canta.
canta un blues. No, stasera resto a casa a masturbarmi, guardando Biancaneve. Ma dico, l'hai più trovato il tuo amato pisellino dopo 17 seghe in un giorno solo, eh? Sì, sì, dicono che i morti tra celerini e civili siano a migliaia, pare che li abbiano ammucchiati e poi gettati, bambina vestita compresa, eh? Nelle vore senza fondo. Chissà che puzza putrescente. Nelle vore. Certo che i topi vanno a nozze. Primo, secondo, dessert. D'altronde, topo mangia topo. O no? Pronto? Ci sei? Nelle grinfie di Beelzebub. Pronto? Le fauci di Beelzebub. Pronto? Nelle gole di Beelzebub. Deve essere caduta la linea. Nelle gole di Beelzebub. Cari amici telespettatori, nelle gole di Beelzebù la bambina zebra canta una ninna nanna. Con mille fiammate di cherosene, auto ribaltate, la bimba con a capo l'onda di scimmioni e celerini, canta la ninna nanna. Hey, you little my lalila, hey, la na na ni. Io le dall'ainanino. Mille ninne nan. Mille ninne nan. Al mulino il limone, mima mille lune, la luna nell'immane emula il limone, il Nilo emana limo, la luna emana miele, l'anello nella melma è un monile immune al male. Mille ninne nanne al mulo e alla iena, all'ama al maialino, ninna ninna, all'aime al limone, al melo e al melone, all'olmo, all'olio, al miele, ninna ninna, al Nilo e all'Olona, Enna e a Milano, mille ninne nanne, la luna illuminò, la manna nella luna, l'elio anelò, mille ninne nanne, ninna ninna, oh. In viola le aiuole, l'uomo in lino e lana, al molo inni e neni, e lumini a milioni. Un mulo alle ali,
anomalo, alieno, anime, animali, anonime e leali. Emma, Mimmo e Mena, Eliana e Milena, Amilo, Lello e Maia, Lina e Lulu, Amina, Noemi, Anna, Liala e Malena, Melania, Leone, Emilio, Luana e Mimi, mille nomi, linea, ninna, ninna, oh, mille nonne, mamme, la luna illuminò, la manna nella luna, l'elio anelò, mille ninne, nanne, ninna, ninna, oh, mille ninne, nanne, ninna, ninna, oh, mille ninne nanne, ninna ninna.